Adagiato lungo il corso placido del Naviglio Brenta, San Pietro di Stra racconta una storia antica, dove natura e tradizione si intrecciano in un abbraccio armonioso. Sorvoliamo queste terre che furono crocevia di commerci e cultura fin dall'epoca romana. Al centro del borgo si erge la chiesa di San Pietro Apostolo, cuore pulsante della comunità. Con la sua semplicità e i segni del tempo custodisce la memoria di generazioni che qui hanno trovato fede e conforto. Il nostro sguardo si alza ancora seguendo il Naviglio, testimone silenzioso delle nobili famiglie veneziane che costruirono lungo le sue sponde splendide ville. Anche qui si avverte la loro presenza, riflessa nella bellezza del paesaggio. In autunno i colori caldi delle foglie abbracciano il paese e il cielo sembra tingersi di oro e rosso. Il drone ci guida verso l'orizzonte, dove il tramonto trasforma ogni dettaglio in poesia. San Pietro di Stra non è solo un luogo, ma una testimonianza viva di come il tempo, la natura e l'uomo possano convivere in armonia. E da qui, dall'alto, il fascino del borgo si rivela in tutta la sua essenza.